Emerge un particolare inquietante nel giallo della morte di Anika, messaggi minacciosi dell'ex compagno romeno per i quali ci sono state delle denunce nel recente passato. Una minorenne trevigiana in gravi condizioni è precipitata dal terzo piano del distretto sanitario di Mestre, dove si trovava per alcune analisi. Sarebbe scappata da chi l'aveva accompagnata. Razzia di bici pregiate allo Sportel di Silea, il video dei malviventi entrati in azione dopo essersi calati dal lucernario. Il direttore dice: potenzieremo il sistema d'allarme anche sul tetto. Voleva rubare dei vestiti, ma quando è stato scoperto dalla commessa per fuggire l'ha strattonata facendola finire a terra. È accaduto al negozio Nustora a Treviso. È stato applicato alla lettera il manuale Cencelli all'indomani della presentazione della nuova giunta. L'opposizione a Treviso è sprezzante, un esecutivo politico, grave che non ci sia un assessore alla cultura. Chiesto il processo per il noto imprenditore di Conegliano Giannino Canziana, accusato di aver provocato il tragico schianto nel quale perse la vita una 55enne di Vidora a Sernale della Battaglia nel 2022. Sovraffollamento del carcere, a margine della consegna degli attestati di fine corso, il direttore fa il punto. A fronte di una capienza di 140 posti, i detenuti sono 200, ma la situazione è migliore rispetto a qualche anno fa. Domani il ritorno della Corri Treviso, la corsa podistica nel centro storico della città, con partenza dalle 20, ma già alle 16 Piazza Duomo sarà chiusa al traffico. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben ritrovati. Con il telegiornale di Treviso c'è ancora il giallo del Piave in primo piano, con un particolare inquietante che emerge nel giallo della morte di Anika Panfile, messaggi minacciosi dell'ex compagno per i quali ci sono state delle denunce nel recente passato. In Italia ho tanti amici albanesi, ti faccio uccidere, e questo è uno dei tanti messaggi minacciosi che a partire da settembre 2018 Anika Panfile si trovava sul cellulare, sms ma anche telefonate che avevano come emittente l'ex compagno 35enne rumeno della donna, padre di 3 dei suoi 4 figli, parole che oggi hanno un peso specifico dopo che Anika è stata trovata morta sul greto del Piave Aspresiano, con la Procura della Repubblica che ha aperto un fascicolo per omicidio volontario. Ebbene, Anika aveva presentato querela e per quei fatti c'è un procedimento penale in corso dal 2021. So che hai un altro uomo, le avrebbe detto sempre l'ex compagno, devi stare molto attenta. L'altro uomo sarebbe Luigino De Biasi, l'autotrasportatore di 58 anni con cui Anika aveva una relazione e che primo fra tutti aveva lanciato l'allarme per la sua scomparsa. Ora le carte di quel processo rientrano nel fascicolo aperto dal pubblico ministero Valeria Peruzzo per fare luce sulla morte della 31enne, di cui sarebbero stati trovati nelle acque del Piave una felpa, degli occhiali e un mazzo di chiavi. So che è stata trovata la felpa perché ero presente, non so ancora se la felpa sia riconducibile o meno alla signora con certezza. Anche lei, avvocato, è in attesa di capire se ci sono persone iscritte nel registro degli indagati anche per avviare indagini, investigazioni difensive. Certo, l'iscrizione di qualcuno nel registro degli indagati darebbe la possibilità al mio assistito in qualità di parte offesa di poter iniziare anche a capire un po' quello che è successo ed eventualmente, se possibile, potremmo anche vedere di effettuare qualche indagine investigativa nei limiti che ci permette la norma. Non è chiaro dove si trovi in questi giorni l'ex compagno 35enne, arrivato nella Marca subito dopo il ritrovamento del cadavere. Di certo ha visto i figli, come riferito anche da De Biasi. Io le posso solo confermare che so che ha visto i bambini, non le posso dire se li ha visti nella casa o in altri posti, so che il mio mi ha riferito che ha visto i bambini ed è stato un po' con loro. Altre cose non le saprei dire con precisione. Attualmente voi non sapete dove si trovi il 35enne? No, non lo sappiamo. Immagino, se è stato sentito dalle forze dell'ordine, probabilmente loro sapranno dov'è, ma noi non lo sappiamo. Un altro delitto, un altro fatto terribile, ancora una volta lo scenario del Piave. Parliamo dell'omicidio di Elisa Campeol, lo ricorderete. Oggi la Corte d'Assise, presieduta dal giudice Iuri De Biasi, ha deciso si farà la superperizia su Fabrizio Biscaro, il 36enne accusato dell'omicidio volontario aggravato dalla premeditazione e dalle sevizie. L'uomo, lo ricorderete, il 23 giugno del 2021 uccise Elisa mentre stava prendendo il sole sul Piave, nell'isola dei Morti, nel comune di Moriago della Battaglia. 13 coltellate inferte, le tagliò anche un orecchio che poi portò ai carabinieri.
Un uomo, hanno sempre detto, che non prova nessuna empatia né emozione. Per il pubblico ministero Gabriele Accama Biscaro è malato di mente, ma la sua condizione non avrebbe inficiato la capacità di intendere e volere. Il suo avvocato, l'avvocato Parenti, è invece convinta, sulla scorta di una diagnosi definitiva sul suo assistito compilata dai sanitari della casa di cura giudiziaria di Nogara, che il 36enne avrebbe un disturbo che riguarderebbe lo spettro psicotico e una forma di schizofrenia. L'affidamento della superperizia è previsto per il 16 di giugno. Ancora la cronaca, una ragazza minorenne del Trevigiano è precipitata questa mattina dal terzo piano del distretto sanitario di via Cappuccina a Mestre. I medici e gli infermieri presenti sono intervenuti immediatamente in attesa dell'arrivo dell'ambulanza. Allora la ragazza è ricoverata in gravi condizioni, in prognosi riservata all'ospedale dell'Angelo. L'azienda sanitaria ha subito avviato tutti gli accertamenti necessari a verificare ogni dettaglio di quanto accaduto. Secondo una prima ricostruzione, la giovanissima, che vive in una comunità, era lì per alcune analisi e sarebbe scappata improvvisamente dalla persona che l'aveva accompagnato, ora appunto in gravi condizioni all'ospedale di Mestre. La razzia di bici pregiate allo Sportler di Silea, i ladri acrobati che hanno colpito vediamo anche alcuni frame fra poco del video dei malviventi in azione, le ombre dei malviventi in azione. Intanto il direttore dice: dovremo potenziare il sistema d'allarme anche sul tetto. Dalle immagini della videosorveglianza si notano una buona mezz'ora di scintille, che sono appunto le scintille che derivano dal flessibile che va a rompere la grata di sicurezza, e dopo una decina di minuti si vedono le bici che salgono su questa carrucola e spariscono dal tetto, quindi una quarantina di minuti abbondanti, l'operazione completa. Hanno fatto irruzione da questo lucernario, hanno segato le inferriate e poi si sono calati con una carrucola. Un colpo studiato nei minimi dettagli, un furto su commissione, un danno importante, si parla di circa 45.000 euro. Sono state rubate 11 bici da corsa pregiate. Secondo il direttore potrebbero essere state già portate fuori dall'Italia. Pensiamo di sì, ovviamente non abbiamo la certezza, siamo abbastanza sicuri che non si trovino nelle vicinanze comunque, quantomeno in Lombardia o in Romagna, ma secondo me sono all'estero. E sono bici da corsa molto particolari, in alcuni casi di pezzi pregiati. I malviventi hanno atteso il giro di ronda dei vigilanti, poi sono entrati in azione. Un furto fulmineo, preciso. I ladri non sono mai scesi da questa pedana. Non sono mai scesi da questa pedana, quello è al 100% sicuro, perché se si fossero mossi anche solo di un paio di metri sarebbe scattato il sensore dell'allarme. Sapevano tutto nei minimi dettagli. Ora, spiega il direttore, sarà potenziato immediatamente il sistema d'allarme anche sul tetto, attualmente zona scoperta. I ladri hanno fatto irruzione dal retro, sono saliti probabilmente grazie a questa scala, poi una volta rubate le bici le hanno caricate su un furgone e si sono allontanati lungo le vie del paese, bici che potrebbero finire in qualche sito online. Avendo il tempo di cercarle, di acquistarle in giro nei prossimi mesi, si potrebbero anche trovare, no? In qualche magari sito, in qualche mercatino. Non è... Farete così, nel senso che cercherete di riacquistarle? Ma noi faremo il possibile, sì. Le indagini dei carabinieri per identificare i componenti della banda delle bici. Sta meglio, è tornata al lavoro dopo qualche giorno di prognosi la giovane commessa che è stata ferita da un malvivente che era entrato nel negozio per rubare dei vestiti, e quando si è visto scoperto l'ha strattonata e l'ha fatta cadere a terra. È successo al New Store di Treviso. Adesso è tutto a posto. È ancora scossa la commessa aggredita da un giovane africano che voleva rubare dei vestiti. È tornata a lavoro, sta meglio, racconta cos'è accaduto quel giorno quando è stata strattonata, tanto da finire a terra. Il ragazzo è entrato nel negozio ed ha infilato la merce sotto la giacca. Voleva uscire con della roba, con della merce. Certo, perché prende i pantaloni e i vestiti ci vuole pagare, no? Quando è uscito ha suonato l'antitaccheggio, immediatamente la cassiera si è avvicinata. Fra l'altro il ragazzo è stato ripreso dalle telecamere proprio mentre rubava la merce. La dipendente gli ha chiesto di fermarsi e di lasciare i vestiti in un carrello, ma lui l'ha strattonata ed è fuggito. Sul posto sono intervenuti i carabinieri che hanno acquisito le immagini delle telecamere per identificare il giovane. La cassiera non ha avuto bisogno di ricorrere alle cure dei sanitari. Torneremo alla cronaca fra pochissimo, prima però torniamo a parlare della politica della nuova giunta di Mario Conte con il commento dell'opposizione. È stato applicato alla lettera il manuale Cencelli, l'opposizione a Treviso è sprezzante,
è un esecutivo politico quello che è stato creato da Mario Conte, ed è grave che non ci sia un assessore alla cultura. Questa mattina nella nostra prima edizione il PD e il Terzo Polo, Azione Italia Viva, con Pelloni e Rocco. Ha avuto un mandato così forte, il 64%, i miei auguri, più coraggio. Invece questa giunta è l'applicazione più pura del manuale Cencelli e della spartizione politica, quindi ha voglia di dire fuori i partiti dal comune. Insomma, mi sembra che sia stata una suddivisione matematica degli incarichi. È tranchant il consigliere comunale del Partito Democratico Stefano Pelloni all'indomani della presentazione della nuova giunta casugana, con il monito di Mario Conte a tenere fuori la politica dal palazzo. Per l'opposizione una premessa contraddetta dal giro di nomine. Penso che il richiamo fosse più che altro nel dire ok, insomma ci si pesa, ciascuno ha le sue identità, però poi mettiamo al centro il bene dei trevigiani. Sicuramente rispetto per esempio a 5 anni fa questa è una giunta più politica, perché 5 anni fa comunque abbiamo visto degli innesti di figure tecniche, Lavinia Colonna Pretti, che era comunque una professionista che veniva dal mondo della cultura, o Lidia Tassinari, che era una esponente degli ordini professionali in termini di urbanistica, mentre oggi abbiamo invece un esito che è molto più legato alla politica. Manuale Cencelli a parte, le forze di opposizione sembrano condividere la preoccupazione per la mancata nomina di un assessore alla cultura, delega rimasta al sindaco, che ha annunciato a sua volta un assessorato supertecnico con referati da individuare man mano a inizio 2024, troppo tardi per le minoranze. Io temo che la mancanza di un assessore alla cultura sia una questione su cui bisognerà lavorare immediatamente, e io auspico che il sindaco ci ripensi e che accorci molto il tempo, da qui a gennaio si parla, per l'entrata in carica di una competenza, di una persona, di una donna come assessore. Forse è importante accelerare questa entrata del nuovo assessore, e io faccio una battuta: se fossi diventato sindaco addirittura avrei portato a 9 gli assessori, perché mi rendo conto di quanto difficile sia per una persona stare dietro a tutte le deleghe. Magari mi sarebbe piaciuto un assessore dedicato solo allo sport, perché è un settore che sta soffrendo particolarmente ed è un settore strategico. Torniamo alla cronaca adesso con l'intervento dei Vigili del Fuoco di questa mattina dalle 6:30 con 2 autopompe, 2 autobotti e 12 operatori per spegnere l'incendio di Rotoballe di Fieno, in azienda agricola di via Castellana a Morgano. Il fumo sprigionato dal rogo ha destato preoccupazione anche nei comuni vicini, ma fortunatamente i pompieri sono riusciti a evitare che le fiamme si propagassero. Il sindaco di Morgano, Rostirolla, Daniele Rostirolla, si è recato subito sul posto. Dalle prime indagini poi di ARPAV è emerso che non sussistevano pericoli particolari di inquinamento, ma a tutti gli abitanti della zona nelle prime ore è stato consigliato di chiudere le finestre e non sostare in spazi aperti in prossimità ovviamente della zona limitrofa all'incendio. Parliamo adesso di un dramma che si consumò a Sernaglia della Battaglia nel febbraio del 2022, un tamponamento fatale. Ora è stato chiesto il processo per un noto imprenditore di Conegliano accusato di aver provocato il tragico schianto nel quale perse la vita una 55enne residente a Vidor. Negligenza, imperizia e imprudenza alla guida, un sorpasso sciagurato quello che provocò la morte di Edlira Alica, la 55enne di origine albanese e residente a Vidor, vittima del tamponamento fatale con la sua auto carambolata in un campo vicino alla strada dopo l'impatto. Era il 20 febbraio 2022, ore 17:45 a Sernaglia della Battaglia. Il giorno del dolore per il marito e i familiari della donna che da allora hanno chiesto con forza giustizia. Ora il pubblico ministero Anna Andreatta ha chiesto il rinvio a giudizio per chi quella tragedia la provocò. Giannino Canzian, l'85enne noto imprenditore di Conegliano, ex patron della Roberto Industria Alimentare di Susegana. Secondo la ricostruzione, l'uomo al volante della sua Audi A8 stava percorrendo il tratto di strada provinciale 34 verso Pieve quando effettuò un sorpasso di varie autovetture, invadendo completamente lo spazio destinato al senso di marcia opposto e rientrando nella corsia di destra, tamponando così violentemente la Mercedes della 55enne, provocando il ribaltamento fatale. Conclusioni alle quali il magistrato è giunto non solo attraverso il rapporto e la relazione dei carabinieri della stazione di Pieve di Soligo, ma anche con le immagini delle telecamere di videosorveglianza dell'impianto di carburante lì vicino. Non si può uccidere così una persona, correre in quel modo come se la strada fosse una proprietà privata. Non perdonerò mai chi ha fatto tutto questo, aveva dichiarato all'epoca, sconvolto e pieno di rabbia, il marito di Edlira. L'udienza preliminare è fissata per l'11 luglio.
Parliamo adesso del carcere di Treviso, del sovraffollamento del carcere di Treviso. A margine della consegna degli attestati di fine corso a 14 detenuti, che vedremo fra poco, il direttore del carcere fa il punto. A fronte di una capienza di 140 posti, i detenuti sono tra i 190 e i 200, ma la situazione, dice, è migliore di quella di qualche anno fa. La situazione vede sempre un indice di sovraffollamento significativo, non sicuramente come gli anni scorsi. Sovraffollamento delle carceri. I provvedimenti deflattivi degli ultimi anni qualche effetto l'hanno avuto sull'istituto penitenziario di Treviso, che pur superando la capienza ha visto un calo dei detenuti. Nel giorno della consegna dei diplomi ai detenuti che hanno frequentato il corso di formazione professionale in carcere, il direttore della casa circondariale fa il punto della situazione. Per dare delle cifre, a fronte di una capienza di 140 persone ne ospitiamo 190, 200 circa a seconda, ovviamente, perché c'è molto turnover. Possiamo dire che siamo in sofferenza di una cinquantina di unità, però confrontati i dati per esempio di 15 anni fa, in cui abbiamo visto arrivare anche 250, 270, forse, se non ricordo male, a picchi di 300 persone, direi che la situazione è molto migliorata. Particolare attenzione viene posta per prevenire episodi di autolesionismo, ma non sempre è sufficiente. La scorsa settimana un detenuto a Santabona è morto in ospedale 4 giorni dopo il tentativo di suicidio in cella. È un fenomeno che viene ovviamente tenuto sotto controllo dall'amministrazione penitenziaria. Per quanto riguarda le singole realtà, operano degli staff multidisciplinari che vedono quindi l'apporto di educatori, psicologi, medici e operatori di polizia penitenziaria per cercare di evitare questi gesti tragici. Ovviamente dietro il suicidio delle persone ci sono delle motivazioni che il più delle volte sfuggono alla comprensione degli operatori, e non sempre è agevole intercettare il rischio concreto di questi atti estremi. E allora, per favorire il reinserimento dei detenuti nella società dopo la detenzione, nel carcere di Treviso si organizzano corsi di formazione professionale che favoriscono poi l'inserimento lavorativo, ridanno dignità alle persone che possono pensare a un futuro diverso dopo l'esperienza della reclusione. Oggi gli attestati. Stringono orgogliosi tra le mani il diploma che ricevono dal vescovo Monsignor Michele Tomasi, 14 detenuti che hanno frequentato i corsi di alfabetizzazione digitale e saldatura all'interno del carcere di Treviso. Il progetto è Oltre le sbarre e coinvolge diversi soggetti, tra gli altri Fondazione Opera Montegrappa, Caritas Tarvisina, Vicariato di Asolo, Cooperativa Alternativa Ambiente, una rete territoriale per dare ai detenuti la possibilità di studiare e di imparare un lavoro che aiuti ad evitare la ricaduta nella criminalità quando si esce dal carcere. Forse il prodotto tra quelli più importanti di un'iniziativa come questa, oltre che la formazione singola delle persone, è proprio il ritessere legami in una comunità che ne ha tanto bisogno e può essere un centro, un modello per tutti noi. Fondazione Opera Montegrappa ha messo a disposizione docenti e materiale. La Fondazione ha donato una decina di portatili che appunto servivano per il corso di informatica e poi lascerà, e ha prestato 3 saldatrici sapendo che una poi sarebbe rimasta in dono. Un'esperienza formativa e di lavoro che coinvolge un centinaio di detenuti. Almeno il 50% delle persone che sono qui detenute seguono in tutto o in parte dei percorsi di scuola, dei percorsi formativi. Un'esperienza forte anche per la docente del corso di informatica. All'inizio era stato un po' difficile perché è un po' un rapporto di diffidenza, forse più da parte loro che da parte mia, però dopo è scattata un'empatia meravigliosa che ci ha portato a avere anche dei buoni risultati. Da oltre 30 anni la cooperativa Alternativa Ambiente si occupa della formazione professionale nel carcere di Treviso. Si partì nel 90 con i lavori di falegnameria per sviluppare negli anni altre attività. Di digitalizzazione, laboratori di assemblaggio con attività anche molto semplici come la piegatura di cartoni, piuttosto che semplici apposizioni di etichette su bottiglie o quant'altro, ma anche attività di un certo livello come quella che stiamo in questo momento effettuando per conto di Came, che è l'assemblaggio di termostati elettronici.
Certamente un'attività di questo tipo per un detenuto che fino al giorno prima non aveva alcuna prospettiva diventa un'importante possibilità di reinserimento nella società. Mia moglie è stata uccisa ormai 7 mesi fa in Ucraina, ma per le autorità italiane è ancora viva. Una vicenda kafkiana che continua a Villorba, subito dopo la pubblicità. Rieccoci in studio in diretta, il telegiornale di Treviso. Mariana Triasco è stata uccisa in Ucraina 7 mesi fa, ma per le autorità italiane è ancora viva. Non è stata cancellata nemmeno dall'anagrafe del comune di Villorba. Il racconto del marito che dice: sto vivendo un incubo. Sono passati 7 mesi da quel tragico giorno, quando a Villorba, in piazza Vittorio Emanuele, arrivò come un fulmine la notizia della morte in Ucraina di Mariana Triasco, 37 anni, infermiera. Dopo il dolore del marito Edgardo Spagnuolo, l'odissea per sbrigare tutte le pratiche burocratiche. Dal Tribunale di Treviso un primo spiraglio. C'è una dichiarazione di morte del Tribunale di Treviso di circa 3 mesi fa. Eppure ancora la donna risulta essere iscritta all'anagrafe di Villorba. Mi sembra di vivere un incubo, dice il marito. Comporta notevoli problemi perché innanzitutto non posso fare la successione, quindi sono bloccato per la casa, sono bloccato per il mutuo e per altri finanziamenti. L'uomo ha incontrato anche il sindaco di Villorba, che ha già attivato tutti gli enti per cercare una soluzione. Siamo sempre stati vicini al signor Spagnolo, l'ho incontrato anche ieri mattina e abbiamo fatto con celerità quanto potevamo fare. Abbiamo coinvolto la prefettura, che a sua volta ha coinvolto il consolato e il ministero. È una questione burocratica non da poco conto, spero che in brevissimo tempo possiamo risolverla assieme agli enti preposti. A questo si aggiunge il dolore della perdita della moglie, una ferita ancora fresca. Certamente, non so più che cosa fare, spero che qualcuno mi aiuti, però finora è quasi passato un anno e le cose sono ferme. Spresiano adesso, dove sono state consegnate oggi nella sala consigliare 135 borse di studio per un importo complessivo di 19.225 euro. Sono tutti giovani che hanno ottenuto ottime prestazioni nell'anno scolastico 2022-2023. Durante la cerimonia è stata consegnata la presenza del sindaco Marco Della Pietra, del vice sindaco Roberto Fava, dell'assessore alla scuola Paolo Tagliapietra, la pergamena di attestazione del risultato raggiunto. Presenti anche molti familiari degli studenti. Il sindaco Della Pietra ha spiegato come anche questa iniziativa sia da inquadrarsi nelle politiche di sostegno alla famiglia, insieme al pagamento delle rette delle scuole materne, al rimborso del 60% del costo dei libri di testo della scuola secondaria di primo grado, al sostegno alle attività sportive, culturali e musicali, oltre a essere ovviamente una misura di riconoscimento del merito. E adesso parliamo della giornata di domani, 2 giugno, con il ritorno della Corri Treviso, la corsa podistica che attraversa i luoghi più belli della città, il centro storico, resi ancora più suggestivi nelle ore serali. La partenza alle 20, ma in Piazza Duomo, una Piazza Duomo che sarà chiusa ovviamente al traffico già dalle 16. Conto alla rovescia per l'edizione numero 33 della Corri Treviso, la corsa in notturna che attraverserà strade e piazze del centro storico. Siamo arrivati alla 33esima edizione di questa gara podistica che si sviluppa nel cuore della città, nella fascia serale, quindi con una visione di città inedita, perché siamo abituati a correre durante il giorno. Invece attraverso la Corri Treviso si possono ammirare le bellezze di una città di corsa e nelle ore serali. Start alle 20 in Piazza Duomo, che sarà chiusa al traffico dalle 16, dalle 18:30 viabilità modificata dentro le mura cittadine per l'allestimento del percorso di gara, che presenta quest'anno delle novità. Le novità sono il percorso, che è stato modificato leggermente per gli amatori master. Andremo a toccare Vicolo Dotti, che è molto suggestivo, andremo in Piazza Rinaldi, che va valorizzata, che è un po' nascosta, magari qualcuno non la conosce, e quindi andremo in Piazza San Vito e quindi toccheremo alcuni angoli della città suggestivi e poco conosciuti dalla gente. Confermata anche quest'anno la collaborazione con la LILT, presente nelle piazze per divulgare il messaggio della prevenzione dei tumori. Per dare questo messaggio
corretti stili di vita e attività fisica sono i pilastri della prevenzione che l'ILT promuove da sempre. Dopo la gara Open, spazio alle 2 gare ad invito, limitate ad un numero ristretto di atleti d'alto livello che si sfideranno su un veloce tracciato di 1 chilometro, appena omologato dalla FIDAL, da ripetere più volte. Questo è per quanto riguarda domani. C'è invece un appuntamento che riguarda domenica 4 giugno nell'ambito delle celebrazioni del centenario dell'aeronautica militare. Il terzo reparto manutenzione aeromobile e armamento di Treviso aprirà le porte in un open day per raccontare e condividere con il territorio la storia, i valori fondanti, la propensione verso il futuro e il lavoro svolto quotidianamente dalle donne e dagli uomini dell'aeronautica militare. Dalle 10 alle 17 il reparto sarà infatti aperto alle visite e ci sarà la possibilità di essere partecipi di moltissime attività, iniziative e attrazioni che si svilupperanno per tutta la durata dell'evento. In particolare è stata prevista una mostra statica di velivoli storici e attuali, l'apertura del museo dedicato all'asso dell'aviazione Giannino Ancillotto e la possibilità anche di provare dei simulatori di volo e di velocità. Inoltre per i giovani ospiti ci sarà un'area divertimento con giochi gonfiabili. Adesso, prima di andare nel bellunese, uno sguardo che ci porta a Padova, ma sono tantissimi ovviamente i fedeli trevigiani. Parliamo di Sant'Antonio perché siamo entrati ormai nella tredicina della preparazione della festa di Sant'Antonio. O Sant'Antonio, prega per me. È il gesto del pellegrino, la mano che prega e affida al santo le intenzioni del cuore, quello che da quest'anno torna a chiudere le solenni celebrazioni della tredicina in attesa del 13 giugno. Una fede, quella in Antonio, santo, amato e venerato, che quest'anno la comunità dei frati vuole ricordare negli 8 secoli dalla straordinaria predica ai pesci celebrata a Rimini. E proprio il vescovo di Rimini, Monsignor Nicolò Anselmi, ha aperto, pur se in ritardo a causa di un incidente, le solenni celebrazioni che scandiscono questo tempo di attesa della festa e di preghiera. Un Antonio, uomo di spirito, quello che ha ricordato il vescovo di Rimini. Questo suo non perdersi d'animo, no? Rifiutano l'Eucarestia, si inginocchierà una mula, rifiutano la predicazione, ascolteranno i pesci. La presenza di Sant'Antonio per me è appunto questo, e penso per tutti voi ci sia dietro questo bel messaggio, quello di essere sempre degli ottimisti che non si fondano sulle proprie capacità umane, ma sulla potenza dello spirito del risorto che da poco abbiamo celebrato. Le offerte ricavate dal pane affidato ai fedeli durante la tredicina andranno tutte alle popolazioni della Romagna colpite dall'alluvione, ha ricordato padre Antonio Ramina, rettore della Basilica. Una devozione che continua a crescere nelle genti. Nei soli giorni festivi di maggio oltre 30.000 i pellegrini che si sono accostati alla Cappella delle Reliquie e come sempre Rete Veneta, emittente del network Media Nord-Est, continuerà a portare nelle vostre case la devozione verso Antonio. Fino al 12 giugno molteplici gli appuntamenti nel pomeriggio. Si parte alle 16:55 con le riflessioni quotidiane di padre Mario Conte. Alle 17 il Santo Rosario, alle 17:30 la preghiera della tredicina che culminerà alle 18 con la Santa Messa. E adesso andiamo nel bellunese. C'è la cronaca giudiziaria in primo piano. La procura di Belluno ha infatti aperto un fascicolo per omicidio colposo a seguito di un parto con epilogo tragico al San Martino di Belluno. Una bambina è nata inspiegabilmente morta venerdì scorso all'ostetricia dell'ospedale e i genitori ora vogliono capire il perché dopo che le indagini diagnostiche avevano fotografato una situazione priva di problemi. La procura ha disposto il sequestro delle cartelle cliniche e scritto nel registro degli indagati il nome di un medico. Sul corpo della neonata saranno eseguiti accertamenti autoptici affidati all'anatomopatologo Antonello Cirnelli. L'ULSS di Belluno nell'immediato ha messo a disposizione della famiglia il supporto psicologico per affrontare il difficile e doloroso evento e, come da prassi, ha aperto un'indagine interna per approfondire l'accaduto e ha assicurato alle autorità giudiziarie la piena collaborazione. Nel bellunese, come sappiamo, le truffe agli anziani continuano a rappresentare un problema sociale, oltre che di cronaca. In prima linea i carabinieri, anche con progetti specifici di prevenzione per raggiungere e informare la fascia d'età più fragile. Sabato, all'Auditorium di Mel, la cronaca salirà sul palcoscenico grazie a una commedia brillante realizzata con il Comando Provinciale dei Carabinieri di Torino, che ha scelto la provincia di Belluno per il suo debutto in Veneto.
Solo nell'ultimo anno sai quanti tentativi di truffa ho subito? È ora di dare un segnale forte a queste persone. Da oggi sono io quello che truffa questi giovani, questi svegli di oggi. Urbano Santini non è un fragile cretino. Una vendetta tra generazioni, la rivincita di una coppia di ottantenni amici da sempre che oramai stanchi di subire continue truffe e ingiustizie decidono di vendicarsi sfidando i giovani d'oggi organizzando il piano perfetto. Si chiama Occhio per Occhio, Dentiera per Dentiera, la commedia scritta e diretta da Silvia Saponaro con l'attore bellunese Marco De Martin Modolado che debutta sabato 3 giugno alle 21 all'Auditorium di Melle. Noi ovviamente parliamo di truffe e ci teniamo a specificare che è una piaga che ovviamente colpisce qualunque fascia di età, dall'anziano che si vede arrivare sul pianerottolo il finto carabiniere fino al giovane che vive nel mondo di internet. Uno spettacolo che sensibilizza e favorisce la conoscenza di un problema sempre presente nelle statistiche dei reati commessi in provincia, che è stato realizzato dalla produzione Scioccarti in stretta collaborazione con il Comando Provinciale dei Carabinieri di Torino. Avevamo necessità di comprendere il più a fondo possibile la tematica, anche per poterla descrivere al meglio in quanto commedia con scopo anche informativo e divulgativo, oltre che di sensibilizzazione. E quindi prendendo contatto con il Comando Provinciale dei Carabinieri di Torino, loro si sono dimostrati assolutamente aperti e disponibili a darci una mano. L'incontro tra espressione artistica e informazione dà vita a un viaggio che vede protagoniste 2 anime forti, pronte ad affrontare gli ostacoli del quotidiano. Lo spettacolo parla del problema delle truffe, anche di quelle che si diffondono grazie a internet. Anche a me è capitato, per dirvi che insomma non sono così anziano, il famoso link magari di cui si clicca e ci può rubare i dati. Un richiamo forte, intergenerazionale, un invito a prepararsi per affrontare correttamente queste situazioni. Dopo lo spettacolo seguirà un momento di riflessione con i consigli dei carabinieri. La rampa centrale del tratto B in discesa della scala mobile di Belluno è stata chiusa e lo sarà per oltre un mese. La decisione è stata assunta dalla Bellunum dopo la rottura di un dispositivo necessario al funzionamento del freno d'emergenza. È la prima volta che accade nella storia decennale dell'impianto che nelle scorse settimane era stato sottoposto a una revisione speciale che aveva dato esito positivo. Al momento gli utenti saranno costretti a utilizzare le rampe della scala esterna, un disagio che si protrarrà almeno fino a metà luglio a causa dei tempi di produzione del ricambio necessario che doveva essere realizzato ex novo. E ancora a Belluno, dove è stato presentato il programma della rassegna Dolomiti Arena. Torna Dolomiti Arena. Dopo Ruggeri e i Nomadi, altri 5 grandi nomi della musica leggera in programma con orari pomeridiani e a ingresso libero. Si comincia domenica 23 luglio con Ron a Santa Giustina, poi sabato 29 Daniele Silvestri ad Alpago. In agosto, sabato 19 ci sarà Niccolò Fabi a Lamon, sabato 26 Raffaele Gualazzi sul Nevegal, unico appuntamento a metà giornata. E infine domenica 27 lo Stato Sociale a Feltre. Per il nostro territorio è importantissimo perché è la prima operazione che facciamo tutti assieme dal lago di El Corlo al lago di Santa Croce, quindi è un'intera vallata, la Val Belluna, che vuole mettersi in mostra e vuole portare il suo peso turistico tutto assieme. Investiti complessivamente circa 150.000 euro grazie all'ingresso nella macchina organizzativa della provincia, che si è fatta carico dei 2/3 della spesa attingendo al Fondo Grandi Eventi finanziato dalla Regione Veneto, mentre il resto è stato messo dall'Unione Montana Feltrina impiegando i proventi della tassa di soggiorno. Molto importanti. Noi come Unione Montana Feltrina già da 3 anni abbiamo visto come il binomio territorio, musica e turismo funziona e funziona davvero con numeri vincenti. È per questo che da parte nostra c'è anche davvero un grande orgoglio del fatto che questa manifestazione possa adesso avere un respiro quasi provinciale, coinvolgendo tutta la Val Belluna. Con questo passo, a mio avviso, davvero si fa un passo in avanti come turismo a livello provinciale, ci porterà ad avere soddisfazioni e raccogliere risultati positivi anche economici. Non ci sono aggiornamenti, vi lascio al meteo, grazie per averci seguito, arrivederci. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia, laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura. Bentrovati al meteo. Festa della Repubblica, tempo buono ma atmosfera a tratti instabile sul nostro territorio.
Vediamo il dettaglio dunque di venerdì 2 giugno. Sul Veneto sarà soleggiato ovunque. Nella seconda metà di giornata nuvolosità in aumento. Assisteremo nelle ore più calde allo sviluppo di locali rovesci o temporali, specialmente in prossimità dei rilievi. Temperature stazionarie minime tra 15 e 20 gradi, massime tra i 26 e i 29 all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui tanto sole inizialmente, maggiore nuvolosità sulle Alpi e sulle Prealpi, dove già dalla tarda mattinata saranno probabili rovesci o temporali a carattere sparso. Temperature minime sui 17-18 gradi, massime intorno ai 26-28 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove avremo condizioni non del tutto stabili, come ci mostra la grafica. Sole al mattino, a seguire fenomeni temporaleschi. Temperature minime intorno ai 16-17 gradi, massime sui 27-29 gradi all'incirca. Dal meteo è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato. A Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene.